chi è il femminiello napoletano? No. No, I don't know femminiello. No, sorry. No? No. Lungo il tragitto che io facevo al centro della città, ce n'era uno che era la fine del mondo. Perché piacevano tanto agli uomini? Non me lo domandi a me. Ma che lo puto mollo piace. Ha ragione, signori, piacciamo ancora i femminili, perché noi siamo l'incarnazione di Vattello, perché era una sirena, era metà donna e metà pesce. Uomini che si sentono e vivono da donne. Il femminiello è una figura storica appartenente alla cultura e alla tradizione popolare napoletana. Lei è Francesca, uno degli ultimi eredi della tradizione dei femminielli. A mezzano che va la ronda del piacere e nell'oscurità ognuno vuol godere. Sono naturale come il Vesuvio. Questo seno qua non è chirurgia, sono ormoni. Da piccolo ho fatto sempre ormoni. Non ho mai fatto una chirurgia plastica. Che posso, amore? Mio padre fece la Befana a noi, alle mie due sorelle ci regalò delle bambole. A me mi diede una chitarra, io non la volevo. Mi prese la bambola di mia sorella e mi mise a giocare. E mio padre mi sgridò, disse, ma cosa fai? Papà, voglio le bambole, non voglio la chitarra, mi sento donna. Mi sono prostituita perché dovevo campare e andavo avanti così. Non mi accettava nessuno per quello che io ero. La sera, quando ci preparammo, si fermavano dei bei giovanotti, ma non solo giovanotti, anche avvocati, giudici. Questa zona qua eravamo tutte delle lucciole, eravamo stupende, eravamo della gente così. E noi stavamo a loro disposizione, però ci pagavano bene. Quando hai smesso di prostituirti? Avevo 31-32 anni, ho smesso, basta, non ce la facevo più. Ti sei mai innamorata? Sì, di un ragazzo, 9 anni, purtroppo poi se n'è andato. Tutto bene, tutto bene. Andiamo quindi con quel caffè. Ciao Fabio. Siamo qua ai quartieri spagnoli, il mio quartiere dove io sono nata e sto benissimo, bellissimo, voglio bene a tutti. Tanto tempo fa mi chiamavano per tennis. Perché? Perché portavo sempre per tennis a spagnolo nei capelli. Adesso mi chiamo Franchetella. Piccola Franca. Piccola Franca, però Franchetella. Sì, piaccio sempre, io me ne... Maronna, su questo non piace più. Allora, oggi non mi prostituisco più perché vado avanti con le tombole. La tombola scostumata è la vera tombola napoletana con delle parolacce vicino. Dammi una singoppa sott! Noi femminelli tiriamo la tombola e portiamo fortuna. Maradona, riesce! Chiamo belli a cercare la tombola! Mia, non ti arriva a caspita, qualcosa!